Facile Tigre Tigre Poliziotto Conoscere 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 Gamba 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 Arrivo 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 Venire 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 Costoso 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 Caldo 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 Scusa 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 Facile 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 Tigre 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 Poliziotto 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 Arrivo. Venire. Venire. Costoso. Costoso. Caldo. Caldo. Scusa. Scusa. Dopo. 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 A. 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 Viola. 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 Gli sport. Gli sport. Gli sport. Gli sport. Sedersi. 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 Verdura. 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 Inviare. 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 Dado. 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 Madre. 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 Incontrare. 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 Dopo. Dopo. A. A. Viola. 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 Verdura. Inviare. Inviare. Dado. Dado. Madre. Madre. Incontrare. Incontrare. Vendere. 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 Spingere. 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 Terquino. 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 Blu. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Piace. piace piace rompere indietro indietro porta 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 povero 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 vendere vendere spingere spingere tacquino blu blu dai un'occhiata dai un'occhiata piacere piaca piaca piacere piacy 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 Porta. Povero. Povero. Tenere. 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 Avere. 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 Coniglio. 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 Preoccupazione. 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 Verdi. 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 Contento. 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 Riempire. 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 In giro. In giro. In giro. Arrendere. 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 Prima. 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 Tenere. Tenere. Avere. Avere. Coniglio. Coniglio. Preoccupazione. Preoccupazione. Verdi. Verdi. Contento. Contento. Riempire. Riempire. In giro. In giro. Arrendere. Arrendere. Prima. Prima. Presente. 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 Naso. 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 Perdere. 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 Punto. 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 Danza. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Piangere. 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 CENA ANIMALE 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 RACCOGLIERE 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 PRESENTE PRESENTE NASO NASO PERDERE PERDERE PUNTO PUNTO DANZA DANZA STARE IN PIEDI STARE IN PIEDI PIANGERE PIANGERE CENA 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 ANIMALE ANIMALE RACCOGLIERE RACCOGLIERE STIVALI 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 RESTARE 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 Medico Bisogno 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 Forbici Forbici Gesso Gesso Magro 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 Simpatico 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 Abbastanza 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 Stivali Stivali Restare Restare Medico Medico Bisogno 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 Forbici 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 Gesso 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 Magro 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 Simpatico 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 Abbastanza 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 Solo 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 Bisogno Basso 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 lezione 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 assetato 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 dente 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 debole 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 bagnato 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 prendere pulito pulito fino a solo basso basso lezione assetato dente dente prendere pulito pulito fino a fino a maiale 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 aspettare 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 attraverso attraverso salato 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 giù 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 bellissimo bellissimo vicino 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 serpente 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 costa posta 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 s maiale Maiale Aspettare Aspettare Attraverso Attraverso Salato Salato Giù Giù Bellissimo Bellissimo Vicino Vicino Serpente Serpente Posta Posta Contare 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 Orso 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 Parlare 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Sporco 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 Cappello Squillare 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 Maiale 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 Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Aula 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 Orso Orso Sempre Sempre Parlare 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 Il giro Il giro Sporco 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 L'acqua Sporco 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 Maiale Fornitura scolastica Fornitura scolastica Aula Aula Dormire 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 Amico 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 Notare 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 Latte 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 Su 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Bicicletta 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 Taglio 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 Sedia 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 Guidare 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 Dormire Dormire Amico Amico Notare Notare Latte Latte Su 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 Tutti e due Tutti e due Bicicletta Bicicletta Taglio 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 Sedia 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 Guidare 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 Famiglia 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 Orecchio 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Impostato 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 Caramella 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 Cravatta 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 Astuccio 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 Ottenere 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 Saltare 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 Ancora. Famiglia. Famiglia. Orecchio. Orecchio. Dietro a. Dietro a. Impostato. Impostato. Cramella. Cramella. Cravatta. Cravatta. Astuccio. Astuccio. Ottenere. Ottenere. Saltare. Saltare. Ancora. Ancora. Vedere. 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 Indossare. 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 Alto. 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 Borsa. Borsa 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 Elefante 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 Giocare Scarpe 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Panna volo Panna volo Panna volo Panna volo Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere vedere indossare alto borsa borsa elefante giocare scarpe scarpe a buon mercato pallavolo pallavolo sorriso sorridere sorriso skrivania skrivania scrivania uso uso volere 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 passaggio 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 colore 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 provare provare dito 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 sicuro gomito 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 colore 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 provare provare dito dito sicuro sicuro gomito gomito figlio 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 dolce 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 sensazione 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 toccare volpe volpe insegnante insegnante fiore fiore acqua acqua trasportare trasportare pane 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 figlio figlio dolce sensazione sensazione toccare toccare volpe volpe insegnante insegnante fiore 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 acqua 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 trasportare pane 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 sotto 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 gatto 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 calzini calzini malato malato assente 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 insieme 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 crescere dire fare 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 sotto sotto gatto calzini calzini volare malato malato assente assente insieme insieme crescere crescere dire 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 fare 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 manzo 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 difficile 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 imparare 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 arretrato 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 PANTALONI BENE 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 PARTIRE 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 INTERRUTTORE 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 Pagare. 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 Manzo. Manzo. Mano. Mano. Difficile. Difficile. Imparare. Imparare. Arretrato. Arretrato. Pantaloni. Pantaloni. Bene. Bene. Partire. Partire. Interruttore. Interruttore. Pagare. Pagare. Leone. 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 Camicia. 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 Spazzola. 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 Lavaggio. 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 libro libro molto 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 uovo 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 insegnare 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 amore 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 mettere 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 leone leone camicia camicia spazzola spazzola lavaggio lavaggio libro molto molto uovo uovo insegnare insegnare amore amore mettere mettere trova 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 grido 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 piatto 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 pollo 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 nipote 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 autunno autunno arrabbiato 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 bollire bolli bolli bollire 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 giallo grande sangue giallo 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 trova grido grido piatto pollo pollo soffio soffio nipote nipote autunno autunno arrabbiato arrabbiato bollire bollire giallo giallo brutto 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 spessore spessore zio zio prendere in prestito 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 grande lavoro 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 amaro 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 modificare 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 morire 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 coltello coltello brutto brutto dispessore dispessore zio prendere in prestito prendere in prestito grande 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 lavoro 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 amaro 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 modificare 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 destra mossa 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 mucca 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 giacca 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 nuvoloso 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 lieto lieto bucca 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 fermare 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 grazie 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 riso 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 destra destra mossa mossa rosa 강be mestini mossa Nuvoloso. Lieto. Lieto. Bocca. Bocca. Fermare. Fermare. Grazie. Grazie. Riso. Riso. Male. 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 Lungo. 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 Calcio. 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 Skrivi. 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 Vizita. Visita. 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 Skrivi. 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 Triste Riposo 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 Male Male Dove Dove Lungo Lungo Calcio Calcio Scrivi Scrivi Visita Visita Pompiere Pompiere Spiacente Spiacente Triste Triste Riposo Riposo Righello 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Cucinare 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 Acquistare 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 Sognare Ventoso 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 Bere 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 Corpo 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 Finire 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 Ridere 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 Il petto Il petto cucinare cucinare acquistare acquistare sognare sognare ventoso ventoso bere bere corpo corpo finire finire ridere ridere pepe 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 studia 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 topo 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 migrati cercare pesca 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 Nonna Formica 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 Grigio Nonna Nonno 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 Bella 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 Padre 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 Studia Studia Topo Topo Leggere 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 Nonna Nonna Formica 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 Grigio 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 Nonno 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 Bella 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 Padre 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 To Isro Asciutto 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 dare camminare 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 sopra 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 veloce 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 lento lento pollice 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 piccolo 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 ginocchio ginocchio asciutto zucchero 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 dare dare camminare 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 sopra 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 veloce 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 lento lento pollice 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 piccolo piccolo chiamata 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 alunno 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 figlie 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 cucina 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 Aperto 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 Cavallo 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 Rana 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 Giovane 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 Raccontare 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 Ascolta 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 Chiamata Chiamata Alluno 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 Figlia Figlia Cucina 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 Aperto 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 Rana Forte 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 Fesca Rana Può essere Può essere Può essere Può essere Può essere Capra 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 Mangiare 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 Cibo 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 Dentista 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 Braccio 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 Vivere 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 Conservare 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 forte forte turno turno può essere può essere capra capra mangiare mangiare cibo cibo dentista braccio braccio vivere vivere conservare conservare infermiera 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 quando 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 presto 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 tirare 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 collo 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 pensare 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 corto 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 aspro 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 odiare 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 infermiera quando presto tirare collo pensare corto aspro aspro odiare disegnare disegnare nel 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico piano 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 godere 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 speranza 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 capire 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 dipingere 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 lode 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 uccidere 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 nel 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico pieno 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 godere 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 speranza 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 capire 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 dipingere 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 lode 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 uccidere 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 tritare Tritare Dito del piede Orologio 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 Forchetta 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 Spalla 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 Affamato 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 Con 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Colla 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 Mostrare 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 Abiti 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 Dito del piede Dito del piede Orologio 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 Conte del piede Affamato Con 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 Prima colazione Colla Colla Mostrare Mostrare Abiti Abiti Gonna Cane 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 Fra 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 Patata Patata Sentire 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 Presto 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 Matita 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 Mai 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 Cucciolo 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 Seguire Seguire Gonna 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 Cane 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 presto matita mai cucciolo cucciolo seguire seguire infornare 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 rosso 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 piede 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 guarda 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 friggere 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 inizio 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 freddo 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 parimento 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 viso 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 Infornare Infornare Rosso Rosso Piede Piede Aiuto Aiuto Guarda Guarda Friggere Friggere Inizio Inizio Freddo Freddo Pavimento Pavimento Viso Viso Genitori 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 Occhio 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 Appena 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 Catturare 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 Pesce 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 Risposta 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 Sandwich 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 Chiedere Vecchio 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 Correre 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 Genitori Genitori Occhio Occhio Appena Appena Catturare Catturare Pesce Pesce Risposta Risposta Sandwich Sandwich Chiedere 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 Vecchio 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 Correre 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 Nero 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 Pranzo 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 Marrone Marrone Ricco Ricco Berretto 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 Sia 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 Pesce Sia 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 nero pranzo marrone marrone ricco berretto berretto sia sia cantare cantare hanadra hanadra adesso adesso stomaco stomaco come and come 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 Grazie a tutti.